Maramau perché sei morto, pane e vin non ti mancava, l'insalata era nell'orto e una casa avevi tu. Nemicine innamorate fanno cor per te le fusa, ma la porta è sempre chiusa e tu non rispondi più. Maramau perché sei morto, pane e vin non ti mancava, l'insalata era nell'orto e una casa avevi tu. Nemicine vedove di Maramau, li vediamo scorazzare i topi di Fogna che spuntano da tutti gli uffici con le mazzette in bocca, ma che ci possiamo fare? Mazzette per l'insegna del negozio, mazzette per le terrazze e i giardini, mazzette sulle case dei senza case, mazzette sugli immigrati e mazzette per la vigilanza sui campi nomadi. Maramau perché sei morto, pane e vin non ti mancava e adesso quel generale della finanza è circondato da toponi con i soldi in bocca per aiutarlo poverino a comprare le case ai figlioli. E a proposito di mafia, che sarebbe meglio non parlarne, figuriamoci, il moralizzatore si fa dare un centomila dal pasticcere per vendere i cannoli all'aeroporto Falcone Borsellino di Palermo. A proposito, ce lo dovremmo ricordare tutto questo, ma come facciamo senza di te Maramau, Maramau? Eravamo tanti innamorati di te, ma adesso gli zingari ci assediano per lavarci i vetri e chiederci l'elemosina. E ricordandoti ci verrebbe anche di dargli qualcosa, ma poi ce li ritroviamo a derubarci in casa mentre dormiamo. E si capisce che i tabaccai li devono sparare, pure col Kalashnikov, perché no. Se c'eri tu, magari ci spiegavi come evitare la risposta individuale e costringere lo Stato a fare qualcosa per garantirci la sicurezza. Ma tu sei morto e adesso c'è quello lì che comincia a diventarci simpatico, a noi micine, con questa idea che l'Europa ci manda gli immigrati per sostituire la razza padana, per fare la pulizia etnica, che poi si capisce che l'Europa è una cosa sporca. E che è lui quello che vuole la pulizia etnica, che vuole preservare la padania, come si preserva il grana, che deve essere geneticamente puro, si capisce, senza adulterazioni. E vadano lontano gli zingari, magari li mettiamo in un nosocomio per sperimentare un farmaco nuovo contro il mal di testa. È un topone anche lui, ma non come Hitler. È un topone simpatico, un topone gigio, un topone che fa tenerezza. Se Maramao fosse vivo ci costringerebbe a piantargli gli artigli nel culo e se lo incontriamo per strada. Ha impediti di entrare negli autogrill, ma Maramao è morto e adesso c'è Renzi, che i topi non li mangia. Col topone ci gioca, ma non come un gatto, ci gioca da topone a topone. Prima aveva promesso che avrebbe rottamato e cambiato tutto. Ci avrebbe regalato finalmente una democrazia senza mafia, senza corruzione. E ora, per spaventare noi micine, ci dice, io sono topogigio, non vi rendete conto che razza ariana di topone è quell'altro? E noi micine, mentre loro giocano al rottamatore, Europa sì, Europa no, io faccio, io sfaccio, una cocuzza, due cocuzze, tutto il cocozzaro. Un po' li guardiamo, un po' sbadigliamo. Maramao, perché sei morto? Che quando c'eri tu, la lotta di classe, la mafia, la speculazione finanziaria, ci toccava decidere ogni minuto da che parte stare. E adesso che facciamo, Maramao? Ci dobbiamo indignare per le leggi anticorruzione che ancora non ci sono? Ci dobbiamo preoccupare per la mafia? Dobbiamo cantare bella ciao? Dobbiamo fare il partito che non c'è? Maramao, perché sei morto? Maramao, Maramao, lo sappiamo che dobbiamo fare qualcosa, ma dacci un pochino di tempo, un attimino, giusto il tempo di votare chi deve vincere Masterchef. Maramao, perché sei morto? Non ci manchava? Maramao, ma di affino? Che quando c'è un superio? Per che sei morto? No, non ci manchava. Grazie.